Grazie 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 Guardaci le manine Bravi pinguini Guardalo Eccolo Guardali bene Guardate Eccolo Adesso si ributtano Guardali Adesso da non farsi di qui Vada Eccolo Guardate Eccolo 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 Pure Eccolo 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 Non ce ne è più lì adesso Devi aspettare che salgono su Eccoli Ecco lì, ecco lì che arrivano, guarda, tutti in fila. Uno, due e tre, eccolo! Ecco i due insieme, mamma! Grazie per cento! Grazie a tutti. Grazie a tutti.